Il mio canale, se avete piaciuto, si chiama Artista Esistenzialista. Amarsi, un pensiero imperativo, si veste di dellutato petalo di rosa rosso rubino e delicato organza e trono. Un carezzevole tocco di palmo levigato e poi parsimonioso soggiace su una curvilinea schiene inestatico abbandono. Quelle tumide labbra rosa confetto si mordicchiano tumultuose e mai arrendevoli come creativi spruzzi d'acqua turchina che si abbattono in perituri su una ruvide scogliere grigiasti. La pupilla ambra si dilizza e beate tra flessosi polsi e nodose caviglie che nascondono, silenti e compiaciute, quelle amabili udità elettiva. Il vero amor non ha tempo né spazio. L'amor regale mastica fiducia e ingoia sicurezza. Ressa essere libero e maestoso sempre e comunque. L'amor verace si bistricce e poi fa pace. Soltanto chi ama veramente ha un cuore nobile.